Eccoci qua, siamo rientrati in studio. Allora abbiamo ancora due argomenti da affrontare. La prima atomica russa e la Repubblica di Salò, ma dovremmo avere un telespettatore che ci ha raggiunto durante la pubblicità, il signor Giuseppe, se non sbaglio. Buonasera signor Giuseppe, lei da dove chiama? Buonasera, grazie a voi della possibilità che ci date, da Belluno. Da Belluno anche lei, prego. Sì, allora io volevo chiedere ai storici, punto primo, le ragioni della guerra. Mi scusi un attimo signor Giuseppe, se la regia può alzare un pochino il volume del signor Giuseppe perché non riusciamo a sentirlo qua in studio. Eccomi, Qua, mi sentite adesso? Perfetto. No, io dicevo, le ragioni della guerra e come mai in tutti questi anni, io non sono solo un appassionato, però ho sempre e solo ho sentito una versione della storia. Allora poi, ascoltando degli storici come Giorgio Vitali oppure Giampaolo Pucciarelli, mi hanno stravolto tutta la visione. Quindi quando si parla di Mussolini ha sbagliato ad allearsi con Hitler, sì è vero, ma dobbiamo analizzare il periodo storico. Cioè l'Italia, il ventennio, l'Italia era diventata una delle potenze economiche migliori. La Germania era la potenza economica maggiore in Europa e avevano fatto due cose semplicissime. Avevano fatto la nazionalizzazione della banca, quindi la moneta sovrana, quello che ha fatto girare le scatole alle potenze anglo-americane e a chi comanda il mondo tuttora, è uguale, aveva fatto il duce. Allora quando si ragiona su degli stereotipi, vorrei dire una cosa: se Mussolini all'epoca cosa doveva fare? Doveva allearsi con i francesi e gli inglesi che ci avevano fatto le sanzioni, loro che hanno depredato tutto il mondo, ci hanno fatto le sanzioni perché noi siamo andati in Abissinia a fare strade e scuole. Inoltre Hitler, quando Mussolini si è alleato, guadagnava 200 chilometri al giorno. Allora è facile nel segno del poi essere sugli spalti, guardare la partita di tennis e dire doveva fare questo, doveva fare quello. Però io vorrei che si parlasse di più delle ragioni della guerra, perché sembra che la colpa sia nostra, e soprattutto di Hitler, ma non è così. E quelli che ci hanno portato in guerra tuttora ci stanno portando alla miseria e sono le potenze economiche e finanziarie. Signor Quindi, Giuseppe, è stato chiarissimo. È stato chiarissimo, adesso proviamo a risponderle. De Biasi, vuole provare lei a dare una risposta al signor Giuseppe da Belluno? L'argomento è molto complesso, perché certo, qui onestamente non è facile. Ovviamente do atto a Giuseppe che la storia la raccontano di solito chi vince, questo è il dato di fatto ed è sempre stato così, quindi trovare le ragioni altre è compito degli storici, pacatamente analizzando i documenti, analizzando anche gli scenari e le opzioni fattibili all'epoca. Quindi non è poi quando le scelte vengono fatte, infatti Mussolini è stato quasi indeciso fino alla fine, poi per certi aspetti ha sopravvalutato anche la capacità tedesca e si è alleato di colpo, perché dobbiamo ricordare che la Germania inizia la guerra nel 1939 e noi la cominciamo dopo, quando col Blitz pareva che, ecco, quindi anche qui poteva far diversamente, certo avrebbe potuto far diversamente, però ha fatto così e poiché ha perso, la storia l'hanno scritta gli americani. L'ha scritta chi l'ha vinta, certo. Io non sarò molto approfondito, ma... No, il professor Casen vuole aggiungere... Ma non c'è giustificazione per nessuna guerra. Io vorrei far conoscere un fatto molto importante, che dopo il 7 dicembre 1941, quindi l'attacco di Pearl Harbor,
dopo circa una settimana, Mussolini dichiarò guerra agli Stati Uniti. Io credo che Mussolini non avesse neanche idea di cosa fossero gli Stati Uniti. Quindi stiamo giocando su persone che non sono in grado di gestire i fenomeni che provocano. Ed è la stessa cosa di Hitler. 1933, no? Hitler aveva potere. $1 americano e va al potere con, tra le altre, tra i suoi finanziatori c'è Ford, grande produttore di auto, che gli presta la modica cifra, cioè gli finanzia la campagna elettorale con la modica cifra di $30 milioni. $1 americano, che era il valore sicuramente più di quello che sarà dopo la guerra, ma comunque valeva 4 miliardi e mezzo di Deutschmark. Vi do l'idea di come era messa l'economia tedesca. Non è Hitler che crea l'economia tedesca, è un grande economista che naturalmente, essendo in qualche maniera, avendo seguito il percorso di Hitler, non emerge come un eroe, è un certo Schacht, no? Che inventerà un tipo di economia del tutto nuova, che poi è l'economia che sta seguendo la Cina in questo momento, che ha seguito il Giappone dopo la guerra. Io stampo denaro e stabilisco io quanto vale. Tu non vuoi fare il cambio? Non mi interessa, perché io invento quello che si chiama il trading, cioè io metto a disposizione tutte le mie risorse e voglio dagli altri, in cambio, senza cambio di denaro, voglio materiale, materia prima e altre cose. E quindi supero il concetto di concambio e quindi il mio potere di acquisto è notevole, in quanto io, Germania, sono in grado di produrre manufatti di buona qualità e posso competere sul mercato indipendentemente dalla valuta che ho. E blocca quello che è stato il disastro fatto dai francesi. Attenzione, i francesi sono gli autori di tutti i disastri dell'Europa dalle crociate in poi. Il trattato di Versailles, che obbliga la Germania a pagare, e ha pagato. Cioè Hitler sospende i pagamenti perché chiaramente la Germania non era in grado di farlo, e Hitler va al potere grazie alla decisione dei francesi di mettere sotto e vessare i prussiani, i tedeschi, no? E memoria della prima guerra mondiale, ma anche del 1870, quando la Prussia arriva a Parigi e fa quello che deve fare. Questo meccanismo, no, finirà dopo la guerra. L'ultima rata del trattato di Versailles, se vado bene a ricordare, fu pagata dalla Merkel il 10 luglio del 2010, quindi qualche anno fa. L'ultima rata di 64 milioni di euro. Questa è la storia, quella che non si racconta, perché si raccontano soltanto i grandi aneddoti. Se c'è stato un nemico della Germania, è stato Hitler. Perché sono morti 7 milioni di soldati tedeschi e mandati allo sbaraglio nella maniera più stupida e incongruente. Perché è vero che erano armati, attaccavano in maniera proditoria, non avvisavano, eccetera, quindi l'attacco della Polonia, che se lo sono costruiti loro, l'attacco della Russia, eccetera. Però era una guerra già persa in partenza. Quando Mussolini si alleò alla Germania all'ultimo momento, no? Sembra, ed è uno dei motivi per cui il buon Churchill viene a fare il pittore nel lago di Como, eccetera, dove si era persa la borsa di Mussolini, no? Perché sembra che
Churchill avesse detto a Mussolini entra, perché adesso che è stata presa la Francia praticamente, quindi era stata girata la linea Maginot, era conquistata la Francia, si stava organizzando come sarebbe stata la Francia sotto il dominio dei tedeschi, un interlocutore un po' meno impavido come era Mussolini poteva essere vantaggioso per arrivare a una pace o comunque a una tregua abbastanza pilotata. Questo però non è storia, queste sono supposizioni, più o meno sì. Perché la borsa manca. E la borsa manca ancora. Allora dobbiamo andare avanti perché qua il tempo scappa via e abbiamo bisogno, soprattutto anche per i veneti che sono in ascolto, ovviamente di affrontare la questione del referendum. Ma andiamo al 22 settembre 1949, anche questa qui è un tema d'attualità, c'è la prima bomba atomica russa. Sentiamo. 22 settembre 1949. L'Unione Sovietica fa esplodere la sua prima bomba atomica. In questo modo l'URSS recupera il ritardo sugli Stati Uniti che nel luglio del 1945 avevano fatto deflagrare il primo ordigno al plutonio in un poligono del New Mexico. La Gran Bretagna, la Francia e la Repubblica Popolare Cinese sperimenteranno una bomba a fissione nel 1952, nel 1960 e nel 1964. La data della prima atomica russa è però controversa, infatti il primo test nucleare sovietico sarebbe avvenuto il 29 agosto del 49 in Kazakistan nel corso di un'operazione a cui fu dato il nome in codice Primo Fulmine. Si sarebbe trattato di una bomba al plutonio di 22 kilotoni, contraddistinta dalla sigla RDS-1 e ribattezzata Joe 1 dagli statunitensi. Secondo alcune fonti, questo test sarebbe avvenuto il 22 settembre del 49, ma altri documenti indicano la data del 29 agosto. Indipendentemente da quale sia stata la data dell'esplosione, da quel momento iniziò sia negli Stati Uniti che nell'Unione Sovietica la corsa agli arsenali nucleari protagonisti della cosiddetta guerra fredda. Beh, ecco, dicevo che c'è un'attualità perché oggi si torna a parlare di bombe atomiche e si torna a parlare di ipotizzare un conflitto distruttivo. Sembrava che fosse una cosa ormai dimenticata, invece Ciambetti ci risiamo. Purtroppo è di attualità, ma appunto la Russia, come diceva il servizio, arriva in ritardo, ma arriva. E quando anche la Russia ha la capacità nucleare, con arsenali che poi via via si vanno a intensificare, a rendere sempre più anche diciamo devastanti come potenza, c'è l'equilibrio della mutua distruzione, cioè la paura che appunto comunque fosse il conflitto avrebbe comportato distruzione completa dei due contendenti o delle due diciamo così sfere di influenza. Poi nel tempo si aggiungono anche altri paesi, però sono sempre situazioni e paesi che hanno dei sistemi sia di governo sia di controllo anche dell'esercito abbastanza organizzati, completamente diversi, America e Russia, l'URSS in quel momento. Adesso si affacciano potenze particolari. Ok, l'India che non fa parte del trattato di non proliferazione, ci sono situazioni più o meno controllate in Iran o altro, però comunque sono paesi diciamo con al loro interno un'organizzazione che può fare anche da controllo deterrente a situazioni non controllate. La Corea del Nord è una situazione paese che è un po' più diciamo complessa, nel senso da gestire, molto semplificata nella catena gerarchica, con in mano ordigni devastanti, e questa diventa molto più preoccupante come situazione, cioè era sicuramente molto più diciamo controllata la bomba di Stalin rispetto a quello che adesso la Corea del Nord scusate, ha nel suo arsenale, quindi una situazione e una cosa che non avremmo più pensato di rivedere, che però torna di attualità perché appunto in certi paesi forse non c'è un controllo, dicevo, né democratico
burocratico né anche dell'esercito che possa comunque controllare questo tipo di ordigni. Certo. Presidente Valerio. Ma io direi, per fortuna, che hanno fatto la bomba atomica, e ci sono cose che sono romanzi o comunque quasi sceneggiature da film che dicono che sia stato proprio uno scienziato americano a decidere deliberatamente di passare i piani. Probabilmente non è stato così, ma sarebbe bellissima una cosa di questo genere, perché vedendolo adesso ci si rende conto che se ci fosse stata una disparità che avesse proseguito nel tempo, probabilmente gli equilibri nostri sarebbero stati ulteriormente diversi. Qui invece, con una potenza che era in grado in qualche modo di contrastare quella americana e inglese, ma sostanzialmente a guida americana, si è creato proprio un equilibrio. Il problema di adesso è che le bombe ce l'hanno gli israeliani, forse gli iraniani, di sicuro il Pakistan e l'India, gli inglesi e i francesi, ma potrebbe farlo qualsiasi nazione tecnologicamente un po' avanzata. Questo non è un problema, perché è talmente rudimentale tutto sommato la tecnologia che non è un problema. Lo diventa nel momento in cui è nelle mani di un individuo come quello. Questo sì è davvero un grosso problema, ma per quanto riguarda la questione storica, secondo me dovrebbe essere ricordata come un momento che ha aiutato l'umanità a uscire da una logica che poi veniva da una logica di morte della seconda guerra mondiale, che se fosse proseguita avrebbe potuto portare a nuovi conflitti che si sono rischiati, per esempio come in Corea. E invece la bomba atomica, se non altro, diceva a tutti: ragazzi, nessuno vuole lanciarla perché moriamo tutti. E finalmente uno strumento talmente utile da diventare inutile perché la sua utilità viene espressa proprio dal fatto di esserci e di non dover essere utilizzato. Bisogna spiegarlo a quel signore che si taglia i capelli in quel modo, ma anche a quell'altro signore che se li tiene in quell'altro modo, perché parisiamo ho paura per certi versi. Professor Casen, cosa dice allora? È stato un bene l'atomica sovietica? L'atomica ha pareggiato perché sicuramente gli Stati Uniti non erano in grado di mantenere un conflitto nei confronti dell'Unione Sovietica. L'Unione Sovietica era decisamente più agguerrita perché aveva un altro tipo di economia, perché aveva dei soldati che erano molto più preparati di quelli americani. A Yalta Roosevelt chiese l'intervento dell'Unione Sovietica per risolvere il problema Giappone, e si raccontano delle bombe atomiche americane come se avessero effettivamente risolto il conflitto. In realtà l'invasione della Cina è stata fatta dai sovietici e la consegna della Cina a Mao Zedong è stata fatta dai sovietici. E diciamo che la figura di riferimento americana, che era Chiang Kai-shek, dovette andarsene a emigrare a Formosa, che comunque è territorio cinese, ma che chiaramente è l'isola, diciamo, che racchiude il potere americano in quel momento in questa guerra. I giapponesi si arresero agli Stati Uniti perché preferivano piuttosto che arrendersi all'Unione Sovietica. Questa è la problematica. La bomba atomica fu diciamo, Rosenberg e Fuchs, che peraltro era uno scienziato tedesco emigrato in Inghilterra, che furono di quelli che passarono i segreti e Rosenberg fu condannato a morte assieme alla moglie. Questa problematica chiaramente nacque la guerra fredda perché nessuno aveva il coraggio di partire per primo, perché se come diceva poi il buon Einstein, non sappiamo come sarà la terza guerra mondiale, ma la quarta sarà fatta con la clava.
e tutti avevano consapevolezza di questo. Ma la cosa strana è che poi ci furono più morti per fuoco amico che non per fuoco avversario. Quello che noi vediamo, io ho visto un altro pezzo che non sono riuscito a pescare, a ritrovare. Le persone che guardano la prima esplosione nucleare sovietica rimangono carbonizzati, perché gli stessi che utilizzavano queste bombe non sapevano l'effetto che avevano. Ho visto un altro film, anche questo oggi è introvabile, per esempio dell'esplosione di Bikini. Attorno all'isola di Bikini, che era stata evacuata, comprata dagli americani, e quindi volevano vedere, sperimentare effettivamente che cos'era l'effetto di una bomba atomica, perché l'avevano lanciata ma non si erano resi conto di quello che poteva essere, la fanno esplodere a Bikini. Attorno a Bikini c'è praticamente la flotta americana. In questo documentario si vede la persona che viene intervistata ed è in primissimo piano, e lui racconta come, e fa vedere poi, perché ci sono anche le immagini, di tutti i frammenti, pezzi terra e sassi che cadono sul ponte delle navi, e i giovani, i marinai, giocano, se li tirano dietro, si tuffano in acqua dalla gioia, hanno visto il più bel fuoco d'artificio che si poteva vedere. E alla fine di questo lui risulta essere uno degli ultimi sopravvissuti. L'obiettivo si allarga, lui è senza braccia e senza gambe, e di là a poco il documentario dice dovrà morire. Quindi le vittime delle guerre, a parte Hiroshima e Nagasaki, le vittime vere sono stati gli stessi soldati che sono... C'è un altro filmato dove durante un'esplosione, alla fine di un'esplosione, c'è un generale che cammina lungo le trincee fatte apposta e dentro ci sono i soldati americani, e lui raccoglie cose e le lancia così, perché è una cosa... E non sanno ancora esattamente che tipo di bomba hanno costruito. Tipo di conseguenza. De Biasi vuole aggiungere qualcosa? Hai una battuta sola. Velocissimamente. Noi abbiamo vissuto il bipolarismo mondiale con l'equilibrio del terrore che ci ha permesso di mantenere la pace. E c'è una domanda che non è mai stata risposta, che io mi sono posto, mi ponevano quando ero giovane. Tutte le bombe atomiche che sono fatte scoppiare dentro la Terra, che effetti hanno prodotto? O stanno ancora producendo? Perché voi vi ricordate che negli anni 60 e 70 ogni tanto il telegiornale diceva nell'atollo X è stato fatto scoppiare anche. Esatto. Allora lì, cioè, noi viviamo su questa terra, però l'abbiamo bombardata. Ecco. Quindi noi siamo riusciti, diciamo, a trovare un equilibrio del terrore, e si chiama così, e dice tutto. Ma chi ci ha la nostra casa comune, come è stata devastata. E su questo ci sono anche pochi studi, poche analisi, perché in genere gli scienziati, i migliori cervelli sono a servizio delle grandi potenze. URSS, USA. L'Unione Sovietica utilizzava un poligono, chiamiamolo così, una superficie grande come il Belgio, in Kazakistan. Ma anche gli USA. Gli USA c'era un poligono, e ci hanno girato anche di film con John Wayne. Sì, ma la particolarità è che in questo sito sono intervenuti anche gli americani per cercare di bonificarlo in parte. Però lei dovrebbe anche dire che su questo sito del Kazakistan Stalin diede ordine di vedere l'effetto che fa le bombe atomiche, e morirono 3,5 milioni di soldati sovietici. Fuoco amico, quello che dicevo prima. Quello che diceva dicendo prima il professore. Allora, scusa, prego. Per dire effettivamente, poi questo fuoco amico l'abbiamo preso anche noi, lo stiamo prendendo tuttora. 1961 è stata fatta esplodere una bomba di 100 megatoni, vuol dire quasi 1000 volte la bomba di Hiroshima.
lo spostamento d'aria a distanza di 1000 km, questa è l'Unione Sovietica, a distanza di 1000 km ha divelto i balconi delle case. Non si conosce il disastro che ha fatto. Ma Solzhenitsyn, che era uno di quei che si era interessato, appunto, poi ebbe anche un rigetto di questa situazione, si rese conto cosa stava succedendo e quindi fu perseguitato poi dal governo sovietico. Solzhenitsyn ridusse la potenza della bomba a 50 megatonni. La bomba di Hiroshima era di circa 16 megatoni e non scoppiò nemmeno tutta, perché solo la reazione della massa critica fu solo di 7 kg e non di 65 come era stata progettata, quindi ebbe una esplosione abbastanza limitata. Certo, allora adesso torniamo in Italia, la Repubblica di Salò, vediamo. 23 settembre 1943. Dopo la liberazione dalla prigionia di Campo Imperatore, Benito Mussolini costituisce ufficialmente il governo fascista della Repubblica Sociale Italiana, con capitale Salò, sul lago di Garda. La nascita di un governo fascista nell'Italia occupata dai tedeschi era stata pianificata dai vertici di Berlino, così come la stessa liberazione di Mussolini, minuziosamente organizzata su diretto ordine di Hitler. L'unica funzione svolta dalla Repubblica di Salò fu quella di reprimere e combattere il movimento partigiano e di interporsi come stato cuscinetto tra il territorio tedesco e gli alleati che risalivano la penisola. Si trattò in pratica di un protettorato tedesco, una struttura burocratica non dotata di potere autonomo effettivo che in realtà era detenuto dai tedeschi. Con il funzionamento di uno Stato fantoccio, i tedeschi potevano così riscuotere le spese di occupazione stabilite nell'ottobre 1943 a 7 miliardi di lire, passate successivamente a 10 miliardi il 17 settembre 1943 e infine a 17 miliardi. Allora, un governo fantoccio, una situazione che arriva appunto dopo la liberazione, una liberazione voluta, studiata dallo stesso Hitler, con un Mussolini poi alla fine che insomma ormai è solo una figura di facciata. Ciambetti. Sì, era una figura esclusivamente che serviva a mantenere fidelizzata una certa parte di militari, di esercito, di popolazione, ma che era evidente e chiaro che non rappresentava più quello che poteva essere stato appunto nel ventennio precedente, negli anni precedenti appunto il dittatore Mussolini. Sicuramente quei 2 anni temprarono la democrazia italiana, da lì è nato anche appunto tutto quello che conosciamo dal 1945 in poi. Furono anni sicuramente terribili, una guerra civile devastante che ha lasciato situazioni che ancora oggi qualche cicatrice è ancora ben presente, però mi permetto anche di così dare un minimo di, non dico comprensione, ma di capire alcuni perché fecero quella scelta. Un esempio per tutti, Dario Fo, che da giovane ragazzo entusiasta forse non aveva ancora ben capito appunto come funzionava il mondo, ma aderì alla Repubblica di Salò appunto in uniforme, combattendo. Quindi le scelte che vennero fatte in quei tempi, specialmente dai giovani che arrivavano da appunto lustri di indottrinamento, potevano essere molto ma molto condizionate, ripeto, appunto dall'ambiente in cui si trovavano. C'è chi ha fatto una scelta completamente diversa, magari specialmente chi arrivava da esperienze di guerra, capendo anche quello che era avvenuto nei campi di battaglia, che era molto diverso dalla propaganda che viene detta alla popolazione, e che ha comportato scelte appunto di resistenza, di situazioni che hanno e che sono servite, ripeto, a temprare sicuramente la democrazia italiana. Certo. Valerio.
limitarsi a dire che di fatto la Repubblica di Salò era un protettorato tedesco è una verità, però è anche un po' una banalizzazione, perché in realtà invece la Repubblica aveva un forte impianto statutario, con riforme sulla carta molto importanti anche dal punto di vista per esempio del lavoro, la socializzazione, la partecipazione, cioè tantissime cose, ma questo non è per fare un elogio alla Repubblica di Salò, è per dire che, di nuovo, quello che cercavo di dire prima, bisogna contestualizzare gli eventi. In Francia, nella Francia occupata, c'era Pétain e la Repubblica di Vichy, che era più o meno il corrispondente. E cos'erano queste cose? Erano la risposta al meglio forse di quello che si poteva fare, al rischio di avere uno sfaldamento completo come quello che invece era avvenuto all'esercito italiano dopo l'8 settembre. E perciò in qualche modo c'è qualcuno che si è sacrificato in qualche maniera per questa cosa, perché aveva un forte ideale derivante o da una sua cultura profonda o da un indottrinamento, perché anche Spadolini aveva vinto i cosi del Littorio da ragazzo per i testi antisemiti, cosa terribile. Ma voglio dire, chiaramente è un periodo molto brutto della storia nostra, però in quel momento c'è stata una guerra civile. Probabilmente le cose sarebbero state molto peggio se non ci fosse stata una struttura statutaria in Italia che in ogni caso faceva funzionare le cose e faceva sì che lo sbandamento completo anche dei non militari portasse a condizioni forse ancora più pericolose. Quindi adesso forse è ancora troppo presto per valutare le cose, io non sto dicendo che sia stato un momento folgorante della nostra storia nazionale, però bisogna anche capire qual era la situazione del momento e quali avrebbero potuto essere altrimenti conseguenze che forse sarebbero state ancora più drammatiche. Certo, De Biasi condivide la chiave di lettura del Presidente Valerio? Sì, sostanzialmente sì, anche se bisogna capire che l'ultimo tentativo disperato dopo il famoso destituzione da parte degli stessi gerarchi di Mussolini, quindi quanto ha in mente questo o quanto aveva in mente altro, come sempre è molto difficile. Capisco invece tutti i giovani perché in effetti sostanzialmente l'operazione, diremo oggi, di marketing che fa Mussolini è quello di riprendere i programmi del fascismo iniziale. Ricordiamo che Mussolini veniva dal socialismo e quindi tutta una serie, ad esempio, anche che i lavoratori partecipassero agli utili aziendali, ecco, tanto per dirne una, certo, in questi, quindi capisco che gente che all'epoca aveva 18 o 20 anni, cioè, tutto il discorso che è stato fatto prima. Certo, professor Casen. Io credo che Mussolini si rese conto che la guerra era nella fase finale, che non c'era possibilità di avere uno spiraglio se non attaccarsi alle fantomatiche armi segrete di Hitler, ma si è visto poi che non c'erano, che era impossibile comunque affrontare una situazione di questo genere. Fu liberato, ma con le virgolette, fu caricato sull'aereo e portato, perché chiaramente qui stiamo vedendo le immagini di Campo Imperatore. Hitler ha usato Mussolini come un'arma, quindi doveva ricostituire una sorta di consenso in Italia che potesse così creare un'alleanza e in qualche maniera una barriera contro gli alleati, ma naturalmente gli italiani erano stanchi della guerra. Non parliamo di italiani se erano fascisti o non erano fascisti, erano stanchi di una guerra che tutti percepivano come una guerra che era alla fine, insomma, i bombardamenti, c'erano i bombardamenti a Napoli, c'erano i bombardamenti in tutta Italia, a Padova, a Milano, a Roma, eccetera. Per cui
non c'era nessuna volontà di continuare questa guerra che chi la subiva in prima persona la vedeva come una guerra ormai persa. Hitler era testardo e voleva continuare. Quando arrivò in Germania, il buon Mussolini, che era estremamente depresso, fu dato anfetamine per tirarlo su, e questo gli diede una carica probabilmente che gli consentì di andare avanti poi per quel periodo che fu la Repubblica di Salò. Però poi l'esito era scontato, ormai l'Italia era invasa dagli alleati e il fronte russo stava crollando, non c'era nessuna speranza, quindi saremmo andati a finire in questa direzione in tempi abbastanza rapidi. Quello che fu l'aspetto negativo del fascismo si rivelò in quel periodo là, dove il fascismo, naturalmente spinto anche dalla necessità di dimostrare a Hitler che era sufficientemente un alleato credibile, si scatenò contro quello che è il movimento partigiano. Io non credo molto a una consapevolezza, salvo alcuni, di un movimento partigiano che fosse veramente consapevole di quello che stava facendo. I giovani erano stanchi e non volevano andare in guerra, si trovavano di fronte all'alternativa di dire sì e no. Ma attenzione, quando furono deportati gli italiani, inizialmente anche gli ufficiali furono trattati bene in Germania, cosa strana, nonostante poi invece Cefalonia che il comportamento è diverso, perché non si voleva inasprire l'Italia e quindi si voleva rendere l'esercito e l'alleanza con i tedeschi che non fosse tragica. Diventerà, quando invece la situazione in Germania comincerà a precipitare, ancora gli italiani saranno trattati come sono stati trattati nei campi di sterminio gli ebrei, i russi, i sovietici, eccetera, eccetera. Quindi è una situazione che in quel momento sinceramente non saprei, io non so, col senno di poi potrei decidere, però lì se devo decidere da una parte o dall'altra, un giovane che poteva essere chiunque difficilmente poteva decidere, se non sono stanco, non ce la faccio, piuttosto che morire sul fronte vado a morire da qualche altra parte, eccetera, eccetera. Quindi, commentare a distanza di anni è un po' difficile. È un po' difficile. Allora, pubblicità e poi parleremo del referendum del 22 ottobre per l'autonomia del Veneto, tra poco.